E' l'ultima goccia di piscio che ti scappa via, imprevedibilmente, macchiandoti le mutande. L'ultima goccia di piscio, come la ragazza che non avresti mai voluto conoscere, e la sua gonna sfatta. L'ultima goccia di piscio, inaspettata, quando credevi di averla data giù tutta. L'ultima goccia di piscio, che ti fotte, ma ti ricorda che sei ancora vivo.